5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 1, per sinistra 2 apre 50, sinistra 2 apre 50, destra 1, destra 1, 100, 100, sinistra 1 gira, sinistra 1 gira, 1 gira, a cancello destra 1, 50, destra 4, chiude 3, subito tornante sinistro, occhio interno, chiude 3, subito tornante sinistro, occhio interno, 50, destra 1, 20, destra 1, 20, destra 1, in sinistra 2, destra 1, in sinistra 2, 50, sinistra 1, non leva, sinistra 1, non leva, 50, destra 1, poco leva, 100, 100, al ponte, destra 2, occhio interno, subito bivio sinistro, sinistra 1, subito bivio sinistra 1, 20, tornantino destro, sinistra 4, 20, accendo sinistro, per appilastro, sinistra 4, più, per appilastro, sinistra 4, più 150, destra 5, 300, destra 5, 300, scicanna, ingresso, ingresso sinistro, scicanna, ingresso sinistro, destra 3, tieni, destra 3, tieni, per sinistra 3, sinistra 3, destra 4, più, sinistra 3, più, sinistra 3, più, destra 4, destra 4, destra 4, al muro, in spreddoia, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 5, 300, sinistri, sinistra 5, 300, sinistri, a rail, destra 2, più, 2, più, a rail, 150, 150, alla baviera, ingresso, destra 2, ingresso, destra 2, destra 5, 100, alla roccia, destra 3, destra 3, per sinistra 5, 100, sinistra 5, 100, sinistra 4, in sinistra 3, chiude poco, 4, in sinistra 3, chiude poco, destra 4, per sinistra 4, lunga, destra 4, per sinistra 4, lunga, 4, lunga, destra 5, destra 5, accenno destra, sinistra 4, meno lunga, 150, destra 3, per sinistra 3, più, destra 3, per sinistra 3, più, sinistra 3, in destra 2, tieni sul cosso, destra 2, tieni sul cosso, sinistra 3, in sinistra 3, strettoia, sinistra 3, strettoia, 300, al cartello, destra 5, 50, 50, tornante destro, apre, tornante destro, apre, 100, sinistra 4, più, 150, sinistra 4, subito, destra, 3, tieni, sinistra 4, subito, destra, 3, tieni, subito, destra, 3, tieni, alle zeppe, sinistra 3, per destra 5, 3, per destra 5, sinistra 4, più, lunga, sinistra 4, più, entra 1, più, lunga, 150, destra 5, al cartello, diventa destra 2, destra 2, 50, al cartello, sinistra 4, meno, sinistra 4, meno, 30, attenzione, attenzione, cambio strada, destra 2, destra 2, sinistra 1, destra 2, 50, sinistra 5, destra 5, 200, sinistra 5, destra 5, 200, attenzione, Scigami, ingresso, sinistro, Scigami, ingresso, sinistro, destra 2, 30, destra 2, 30, accendo, accendo, sinistro, subito, destra 2, subito, destra 2, destra 2, al palo, sinistra 4, più, 100, sinistra 4, più, 100, all'albero, sinistra 3, più, 20, in sinistra 3, 20, in sinistra 3, perdetta 3, meno, umida. Grazie. Grazie.